www.feyyaz.tv bello è piano, piano, piano non lo sbatteranno a bordo se non ci fanno nuovi in basso in basso forza dentro forza dentro forza ragazzo bene, non gli diamo tre qua ok, è scoppiato un gran bel pesciore piano, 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 piano bullo, bravo tieni in barco vieni da babbo Ci ha un po' mutato, una lista! Ci sta tutta, yeee! Ora ti fa anche vedere, abbiamo questo venticioso Un po' più l'acqua Un po' più l'acqua Non ha l'acqua Non è l'acqua Ci sta tutta, ma che scopcia Oh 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 Oh